Cavalli di 5-6 anni, vincitori 25.000 euro nella carriera. Sono in 8 a prenderne parte. C'è un cambio di guida su Alchimia NP, sale Massimiliano Castaldo in luogo di Nando Pisacane e i cavalli vanno dietro all'Autostart che si muove per la prima volta nell'ultima serata 2021 del Savio di Cesena. 1 Azzolina Rec, Carmine Piscuoglio, 2 Aloha Bay, Luca Lovera, 3 Aleuron, Edoardo Baccalini, 4 Zambrotta Jet, Roberto Vecchione, 5 Alchimia NP, Massimiliano Castaldo, 6 Samima Ferro, Alessandro Gocciadoro, in seconda fila 7 Atena del Ronco, Marco Stefani, 8 Aragonnal, Antonio Di Nardo. Autostart che prende velocità, entra in dirittura e libera i cavalli per la prima volta nella serata. Zambrotta Jet e Alchimia NP, con Alchimia che schizza subito al comando nei confronti di Zambrotta Jet. Al largo Samima Ferro che cerca posto lungo i birilli, ha sbagliato Aloha Bay. Nelle retrovie al largo c'è Aleuron che chiude alla corda. Atena del Ronco deve riprendere in mano Alessandro Gocciadoro perché Alchimia NP corre all'avanguardia. Samima Ferro parcheggia in terza posizione alle spalle di Zambrotta Jet ed avanti ad Azzolina Rec. 14-1 i primi 200 metri comunque veloci da parte dell'allieva di Paolo Romanelli che completa i primi 400 metri in 29,5. Sulla curva di sinistra provvede a graduare il ritmo Massimiliano Castaldo, si muove allora in mezzo alla pista Aleuron che da buon passista si scopre all'esterno e cerca di portarsi sulla testa della corsa. Primi 600 passati in 45,2, in vantaggio c'è Alchimia NP nei confronti di Zambrotta Jet, allo scoperto Aleuron, in pariglia Aragon Nall a precedere Atena del Ronco, chiusa terza lungo i birilli c'è Samima Ferro, alla retroguardia Azzolina Rec. 59,7 comunque non lesina l'andatura la leader Alchimia NP che si appresta a completare il primo chilometro d'avanguardia in uno svelto 14,7. Si trascina Zambrotta Jet, allo scoperto fa fatica Aleuron, Samima Ferro che non sa dove andare, in pariglia c'è sempre Aragon Nall, si muove dalle retrovie Atena del Ronco che aggira il gruppo in terza ruota e cerca di portarsi su Alchimia NP che ha fatto la dritta opposta ai tribune in accelerazione in 14,2, 1,28,9 1002. Insiste Atena del Ronco in mezzo alla pista che cerca di andare a caccia di Alchimia NP che è richiesta ora all'avanguardia. Zambrotta Jet sempre secondo alla corda a precedere Samima Ferro, l'ultima curva passata in 15 dalla leader che si presenta in retta d'arrivo nei confronti di Zambrotta Jet che aspetta l'open stretch. Atena del Ronco in vantaggio, Alchimia NP insiste Zambrotta in open stretch, Zambrotta Jet che fulmina Alchimia NP di dentro e viene a vincere nei confronti della stessa al terzo Atena del Ronco. 29,6 la chiusa, 1,14 il ragguaglio cronometrico, il successo di Roberto Vecchione con Zambrotta Jet, il training di Giuseppe De Filippis, gli allevamenti Toniatti, proprietari del figlio di Naglò e Leola Jet che segue tutta strada Alchimia NP e in retta arrivo ne dispone in open stretch di una lunghezza chiara. Il successo quindi in apertura al Savio di Cesena di Zambrotta Jet nei confronti di Alchimia NP. 4, 5, 7 l'ordine d'arrivo molto probabile della prima dal Savio.